What's up skaters, what's up haters, sono Vincent e vi delvenuti in questo nuovo video se sei nuovo benvenuto nel canale se ti va iscriviti perché stiamo tornando da bordi ghera siamo già il colle di tenda si approfitto di questa mini pausa per registrare questo video molto veloce per spiegarvi semplicemente cosa abbiamo fatto negli ultimi giorni nella seconda parte del viaggio sostanzialmente le solite cose che uno fa quando si va al mare e di conseguenza non potevo farvi un video per ogni singolo giorno perché vi avrei annoiato il video sarebbe stato usciamo di casa andiamo al mare rientriamo a casa mangiamo usciamo di casa andiamo al mare skateiamo torniamo fine perché è quello che si fa quando si va al mare di conseguenza ho deciso di farvi questo video recap in cui vi racconto un po' quello che abbiamo fatto abbiamo trovato questa spiaggia bellissima che si chiama Sant'Ampeglio prende il nome dalla chiesa che è vicinissima alla spiaggia che vi straconsiglio scogli, acqua limpidissima, tuffi, tanto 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 figo non ho altre parole per descriverla è veramente una bella spiaggia se siete di bordi ghera ottima sostanzialmente poi quando tornavamo dal mare e skateavamo cioè meglio io facevo due trick in flat per ripassarmeli visto che tra tre giorni, quattro partiamo per Barcellona e non vedo l'ora questo è stato tanto cazzeggio, tanto divertimento e tanto relax prima di partire per Barca guardate qui ciao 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 figo eh mi sono divertito, soprattutto mi sono rilassato e ora sono le 7.46 di mattina, siamo partiti alle 5.46, una roba del genere vabbè, siamo partiti verso le 5.6, però ne è valsa la pena adesso ci dobbiamo preparare per Barca raga, non vedo l'ora niente, era tutto, io spero che questo video vi sia piaciuto, seppur corto però era giusto per tenervi aggiornati sulla situazione bordighiera il mini edit che ho fatto secondo me è divertente e carino e niente peace guys tra l'altro lei è di molta compagnia non fa altro che dormire e romperle keep pushing guys